Sia lodato Gesù Cristo. Fratelli e sorelle, è Giovanni Battista oggi, nella seconda domenica del tempo di Avvento, che ci guida a prepararci ad accogliere Gesù nel mistero del Natale che celebreremo fra circa 20 giorni. Il Vangelista ci descrive prima di tutto la situazione politica dell'epoca, chi governava in quel momento. Ma la cosa più importante ci dice che la parola di Dio venne su Giovanni, figlio di Zaccaria, nel deserto. Significa che Giovanni viveva nel deserto. Immaginatevi la vita dura del deserto. Non aveva certamente una casa, viveva nelle grotte. La condizione sua era una condizione dura, una vita ascetica. E in funzione di questo che il Signore lo sceglie come il suo precursore per invitare la gente alla conversione. L'ascetismo è la condizione sine qua non per poter essere precursore anche di Gesù oggi, per poter parlare di Gesù. Senza la dimensione ascetica non parleremo abbastanza di Gesù, non convinceremo la gente del nostro tempo. L'Evangelista dice ancora: ed egli percorse tutta la regione del Giordano. Questo fiume che si butta nel Mare Rosso, no, non nel Mare Rosso, in quello mare, in quel lago di sale, nel Mare Morto, ecco. Che cosa significa questo? La parola Giordano significa che chi scende, perché il fiume di acque salutari scende dalle altezze di Dio verso di noi, verso la terra. Giovanni Battista predicava un battesimo di conversione per il perdono dei peccati. Infatti gli ebrei erano profondamente ignoranti e vivevano in grande indifferenza per i loro difetti. Questa era la causa di tutti i loro mali. Come oggi molte persone vivono nell'indifferenza, non capiscono che stanno violando la legge di Dio, la volontà di Dio. Fu quindi per costringerli a riconoscere i loro peccati e a cercare il Redentore che Giovanni venne ad esortarli a fare penitenza in modo che contriti delle loro colpe e ritornati a sentimenti migliori facessero ogni sforzo per ottenere il loro perdono. La stessa cosa anche per noi. La Chiesa ha decretato questo tempo di Avvento per farci capire che siamo peccatori, ci dobbiamo pentire, dobbiamo ritornare al Signore e potremo allora accogliere Gesù nei nostri cuori. In realtà Giovanni Battista ha battezzato. Il suo battesimo era di acqua soltanto, per la remissione dei peccati. Il suo battesimo non era un battesimo spirituale, perché l'Evangelista Luca che scrive non dice che era per mezzo dello Spirito, non era un battesimo nello Spirito Santo.
era soltanto per invitare le persone al cambiamento morale. Però dobbiamo anche ricordare che Gesù battezerà nello Spirito. Per questo il battesimo di Gesù è perfetto, il battesimo di Gesù è superiore al battesimo di Giovanni Battista. E poi sappiamo che anche Gesù è stato battezzato nel sangue, con la sua morte. Nella sua morte Gesù ha subito un battesimo. Gesù Cristo stesso ha voluto ricevere un battesimo più augusto e venerabile degli altri, perché non è esposto ad essere profanato dalle ricadute del peccato, cioè il battesimo del martirio. Quando uno lo riceve, non ritorna più per ricadere nel peccato, perché il battesimo del martirio si muore, uno viene ucciso, come il nostro Signore Gesù. Dice ancora l'Evangelista Luca, come è scritto nel libro degli oracoli del profeta Isaia, voce di uno che grida nel deserto. Il nostro mondo potrebbe anche essere paragonato al deserto, visto che molte persone oggi non intendono, non vogliono neanche sentire parlare di Gesù. Anche dei cristiani che non vogliono sentire il discorso della conversione. Quando la parola di Dio tocca i loro peccati, si adirano subito, dicono no, quella parola è troppo dura, c'è il rigorismo. Giovanni Battista grida nel deserto perché viene ad annunciare le consolazioni della redenzione dei giudei, abbandonati e immersi nell'angoscia. Cioè, quando non si vive nella grazia di Dio, c'è il deserto interiore. E in questo periodo siamo chiamati ad accogliere questa parola di Dio nel nostro deserto spirituale. Dice ancora Giovanni Battista, preparate la via del Signore e raddrizzate i suoi sentieri. Che cosa significa questo? Infatti, insegnare la vera fede e la necessità delle buone opere e preparare la via del Signore nei cuori di coloro che ascoltano, insegnare la vera fede, insegnare a compiere le buone opere e rendere rettilinei i sentieri, dando vita nelle anime a pensieri puri attraverso la predicazione. Significa, fratelli e sorelle, quando purifichiamo il nostro cuore, stiamo preparando la via del Signore. Siamo noi che dobbiamo preparare la via del Signore nel nostro cuore, perché il cuore dell'uomo è grande e spazioso se è puro. Se il nostro cuore è impuro, la via del Signore è stretta, è sporca. Il Signore non può neanche passare per raggiungerci. Preparate dunque con una vita santa la via del Signore nel nostro cuore. Cerchiamo di raddrizzare il cammino della nostra vita con l'eccellenza e la perfezione delle nostre opere, affinché la parola di Dio possa penetrare in noi senza ostacoli. Questo sentiero
è il sentiero che gli antenati degli ebrei hanno percorso e che i primi uomini hanno distorto e corrotto. Con il peccato originale, questi sentieri sono stati distorti e corrotti. Ecco perché c'è l'esigenza oggi di raddrizzare il sentiero del Signore, cioè il nostro rapporto con Dio. Giovanni Battista è chiamato voce perché è il precursore del Verbo di Dio. Allora, come noi oggi prepareremo la via del Signore? Come raddrizzeremo ancora i suoi sentieri? Perché chi vuole condurre una vita virtuosa affronta sempre gli ostacoli. Come potremo raddrizzare le vie del Signore? Come prepareremo questa via? Ogni burrone si è riempito, ogni monte, ogni colle si è abbassato, i passi tortuosi siano diritti, i luoghi impervi spianati. Le valli sono qui la figura della pratica pacifica e tranquilla delle virtù. Sotto il nome di montagna o collina, Giovanni Battista si riferisce all'orgoglio e superbo che Gesù umiliò. Le colline sono le persone disperate, non solo per l'orgoglio del loro spirito, ma come risultato dell'impotenza e della sterilità della loro disperazione, perché una collina non produce frutto. Dunque la collina rappresenta sempre questo orgoglio che sta dentro di noi, che non può permettere al Signore di raggiungerci. Attraverso queste colline e montagne possiamo ancora intendere le potenze nemiche che sono state abbassate dalla venuta di Cristo. Le potenze nemiche che ci impediscono di incontrare Gesù. Lo sapete benissimo con tutto ciò che state leggendo in questo tempo. Il nuovo ordine mondiale, per esempio, il modernismo, eccetera. Questa valle che cresce riempiendosi, questa montagna che diminuisce mano a mano che si abbassa, è la gentilezza che la fede in Gesù Cristo ha riempito della pienezza della grazia. E gli ebrei che per la loro colpevole perfidia hanno perso quell'altezza di cui erano così orgogliosi, perché gli umili ricevono la grazia che i superbi tolgono dai loro cuori con il loro orgoglio. La valle che deve essere riempita indica sempre le nostre mancanze. Mancanze nella virtù, mancanze nella preghiera, mancanze nella serietà, mancanze nella carità, eccetera. E per poter accogliere Gesù conviene riempire queste valli che sono profondi, che dobbiamo riempire per permettere a Gesù di raggiungerci. E Gesù ci comanda di riempire le valli e abbassare le colline e le montagne, per insegnarci che la virtù bene regolata non deve presentare un voto causato dal difetto delle opere buone, né offrire disuguaglianza dall'eccesso del bene. Cioè, non dobbiamo
cadere nell'eccesso, sia alzando una montagna oppure abbassando una valle che non permette al nostro Signore di incontrarci. I sentieri tortuosi diventano rettilinei quando i cuori dei malvagi, che l'iniquità aveva reso tortuosi, entrano nella giustizia. E i sentieri plananti si uniscono quando le anime irascibili e violente ritornano alla benignità della dolcezza attraverso l'infusione della grazia celeste. Ecco, fratelli e sorelle, il lavoro che abbiamo da fare in questi 20 giorni che ci separano dal Natale. E se non facciamo questo lavoro, continuiamo con la nostra vita come di solito, significa chiaramente che Gesù non verrà al nostro incontro. E Gesù non nascerà mai nei nostri cuori. E potremo celebrare il Natale popolare, tradizionale, dei regali, del mangiare, del vestire, del divertimento, che non ha niente da che fare con il vero Natale cristiano. Chiediamo dunque al Signore la grazia di raddrizzare i nostri sentieri e di appianare la via per accogliere con fede la venuta del nostro Salvatore. Sia lodato Gesù Cristo.